Gli alberi frescono, senza acqua si seccano, con troppo ammarciscono, non son di ferro, son di legno, e noi li bruciam per riscaldà. Tra qualche minuto iniziamo, sogno B, mi chiamo Pasqualino, nascì su un'isola chiamata Sicilia, Sicilia, regione autonica, provincia, e poi vinne a Malabro. Dall'anni ottanta, ma chi? Mica per un motivo particolare, dici uno che c'era da bere? E' duro a Milano stare senza Daniele. Allora non sapia se avessero stato o no, fu l'arte che mi viene attaccato a Milano, si l'arte, proprio lì, mi si avvigliò in codi e non mi volò più. Oh, Milano è l'arte, l'arte è Milano. Vi ho salvati dalle macerie, dall'obbligo del cassonetto, dall'orrore del cittadutto. Si riuscì, si pulizia, ma ne gancia. Non sono intervenuto con il mio gesto vittorico a contaminare la loro personalità. Un titolo? No, no, proprio un nome, fu come un figlio per me. Per riscaldare. Grazie. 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 è già digerito con appetito?